Porsche 911 Carrera 992, l'ottava generazione del mito tedesco. Siamo a Valencia per provarla, sia in pista che su strada. Sarà ancora la sportiva definitiva? Andiamo a scoprirlo insieme, cominciamo dagli esterni. Nella parte anteriore, innanzitutto, un lavoro è stato svolto con riguardo ai gruppi ottici, che ora sono integrati nel profilo della fiancata, nei passaruota, quasi senza soluzione di continuità. Vedete, questa parte del gruppo ottico prosegue come in un unico movimento. Cambiano poi i gruppi ottici all'interno. Questo esemplare in particolare non è dotato di fari matrix LED, ma li possiede quest'altra vettura. Ecco, vi porto a vederli. Vedete, c'è la scritta fari a matrice attiva, 84 punti luce. Questa tecnologia su questa vettura per cosa si caratterizza? Per il fatto di essere in grado di modulare il proprio fascio luminoso non soltanto in ragione dei veicoli che sopraggiungono o dei veicoli che sono di fronte al guidatore, ma anche in ragione di quella che è la direzione che il guidatore ha deciso di intraprendere. Quindi immaginiamo di incrociare un veicolo nell'altro senso, il fascio luminoso si ridurrà per impedire l'abbagliamento, ma andrà a evidenziare la strada esattamente di fronte al guidatore. Lo stesso varrà in curva. Porsche sostiene che questo tipo di tecnologia sia paragonabile quanto a fascio luminoso alla tecnologia laser. Un'altra modifica degna di nota riguarda il cofano. Sostanzialmente è stato fatto un lavoro per scavare il cofano in questa porzione. È un omaggio alla generazione G, rende la vettura più aggressiva, più sportiva, più slanciato così l'anteriore, che appare più basso nella sezione frontale, non essendoci poi l'esigenza di avere un radiatore anteriormente. Diciamo che questo è un tratto sicuramente caratteristico della 911. Sempre davanti abbiamo poi queste prese d'aria che sappiamo lavorare con il sistema di aerodinamica attiva. Questi spoiler si piegano a seconda di quella che è l'impostazione di guida selezionata. In modalità eco si chiudono per permettere un migliore deflusso dell'aria. Le modalità che privilegiano invece le prestazioni vanno ad aprirsi per facilitare il raffreddamento. Sempre davanti abbiamo poi il radar che anticipa un grosso passo avanti in termini di sistemi ADAS e di aiuti alla guida anche per chi debba usare la vettura tutti i giorni. Proseguendo lungo la fiancata, vi faccio vedere la vettura, diciamo, con una visione laterale complessiva, perché ciò che è stato mantenuto, su cui si è lavorato, sono i tratti tipici di Carrera, per cui queste linee, questa linea e i passaruota posteriori. La vettura cresce di dimensioni, abbiamo una lunghezza che aumenta di 2 cm, quindi siamo in questo momento a una lunghezza complessiva di 4,51 m, larghezza 1,85 m, passo invariato 2,45 m. Nuovi i cerchi, nel senso che all'anteriore abbiamo un cerchio da 20 pollici, al posteriore un 21. Prima volta che su Porsche 911 viene adottata una soluzione asimmetrica. Il fine è quello di garantire una maggiore impronta a terra, slanciare, perché no, anche da un punto di vista dello stile, e influire sicuramente sulla dinamica di guida con una ripartizione dei pesi che in qualche maniera può essere influenzata da un maggior carico sull'anteriore. Dischi di serie in acciaio 350 mm, pinza ad attacco radiale 6 pistoncini all'anteriore, 4 pistoncini al posteriore, stesso diametro per i dischi freno, che opzionalmente possono essere ordinati in versione carboceramica. Passiamo al posteriore. Il posteriore cambia in maniera abbastanza sensibile. Innanzitutto, come potete osservare, la targa è stata spostata in basso, al centro tra i due scarichi, che peraltro riservano anche una innovazione dal punto di vista tecnico, perché la valvola allo scarico è azionata con un motorino elettrico. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che la vettura può parzializzare la fuoriuscita dei gas nella fase terminale in maniera appunto parziale, cioè non c'è più un'apertura che avviene per fluidodinamica, diciamo, quindi con lo scorrimento dei gas, ma è azionata elettricamente. Questo permette di avere sonorità intermedie, ma anche una resa che può variare da un punto di vista proprio prestazionale in ragione dell'impostazione che viene scelta dal guidatore. Al posteriore poi cosa cambia? Possiamo notare la presenza di questo profilo LED che è formato da un unico pezzo e che è, si trova in una posizione inferiore rispetto al nuovo spoiler che cresce di dimensioni di ben il 45%, sopra al quale
è presente la nuova griglia che è stata idealmente, da un punto di vista dello stile, ricongiunta al parabrezza posteriore e che presenta ora una terza luce di stop nuova e diversa. Quando lo spoiler si alza, la terza luce di stop viene nascosta dallo spoiler, per cui sotto lo spoiler c'è un'altra luce di stop. Le versioni 2S presentano le mandelle di colore nero, le versioni 4S, purtroppo non ne vedo nessuna qua nei paraggi, anzi sì, è arrivato adesso un collega, ve la faccio vedere. 4S invece presenta i profili cromati, altro elemento distintivo chiaramente, oltre alla scritta Carrera 4S. Peraltro, altra nota, font utilizzato per la scritta Carrera è stato modificato su questa generazione 992. Ancora con riguardo agli esterni, altre tre particolarità riguardano innanzitutto gli specchi ridisegnati per una migliore penetrazione aerodinamica e riduzione dei frusci, e le maniglie che sono ora a scomparsa con la chiave in tasca, perché questa vettura è dotata di sistema keyless per la prima volta. La maniglia sporge, ma comunque anche in questa maniera potete vederlo, la vettura si apre così e la maniglia rimane in questa posizione, salvo poi chiudersi una volta in marcia. E poi diciamo una considerazione generale riguarda la carrozzeria, che è interamente realizzata in alluminio, così come in alluminio sono realizzati alcuni componenti del telaio, oltre agli acciai ad alta resistenza. Vediamo come cambia ora la vettura al suo interno. Vi anticipo che i cambiamenti sono davvero importanti. Apriamo questo esemplare giallo, tra l'altro con questa texture per i sedili molto, molto bella a mio avviso, un po' carbon look. Di sedili vi parlerò tra poco. Montiamo a bordo e, come potete vedere, la prima cosa che balza all'occhio è la presenza di tanta tecnologia in più. Vanno via, non ci sono più i 5 elementi circolari analogici, ne abbiamo soltanto uno per i contagiri al centro. A fianco abbiamo 2 schermi da 7 pollici che poi variano nella loro configurazione a seconda di quello che è richiesto dal guidatore. Al centro della plancia abbiamo invece uno schermo da 10,9 pollici touchscreen, in cui è possibile, attraverso il quale è possibile comandare il sistema infotainment di questa Carrera. La cosa interessante da un punto di vista stilistico è il richiamo alle generazioni passate di Carrera, quindi non più uno sviluppo verticale al centro della plancia, che è stato tipico delle vetture dalla 996 alla 991 sostanzialmente, ma uno sviluppo orizzontale, queste linee molto 70s, che sono poi un marchio di fabbrica, diciamo, di Carrera, un elemento assolutamente distintivo delle precedenti generazioni. Cambia la vettura poi anche in questa zona. Come potete vedere, la leva del cambio è stata modificata in maniera importante da un punto di vista fisico. Leva del cambio che non agisce più in nessun caso meccanicamente, ma soltanto elettronicamente. Cambio nuovo PDK, 8 rapporti, spaziatura maggiore tra le varie marce e una velocità massima che viene raggiunta soltanto in sesta marcia, con i 2 ulteriori rapporti dedicati ai trasferimenti autostradali. 2 tasti personalizzabili, traction control off, gestione delle sospensioni a controllo elettronico. Abbiamo poi il condizionatore e diciamo una zona in realtà molto pulita rispetto a altri modelli di Porsche che abbiamo visto in precedenza. Comandi a volante, il selettore delle modalità di guida. Attraverso questo manettino si può variare modalità di guida selezionata, cosa che compare anche in questa schermata del menu. Altro lavoro interessante svolto dai tecnici Porsche è il lavoro svolto sui sedili. Allora, i sedili che vedete in questo momento pesano 3 kg in meno complessivamente rispetto ai sedili di precedente generazione. Sono stati abbassati di 5 mm, un dettaglio che a me piace molto perché mi ricorda ciò che si faceva sulle vetture da corsa di una volta, scavando addirittura la scocca per abbassare anche di pochi centimetri la seduta del pilota per contribuire ad abbassare il centro di gravità. 5 mm più bassi, 3 kg in meno, tutto ciò è stato possibile anche attraverso un'attività di riduzione della imbottitura, che tuttavia, secondo i tecnici Porsche, non ha ridotto il comfort. Non ci crederete, ma i tecnici Porsche sono intervenuti anche su dettagli come il pedale del freno. Pedale del freno che non so se riesco a farvi vedere, ma che è stato lavorato nel senso di una sostituzione dei materiali, ora è realizzato in materiale composito, che porta il suo peso complessivo a essere inferiore di 300 grammi rispetto a quello della Carrera di precedente generazione, ma soprattutto permette al pedale stesso di
rendere un feedback migliore. Il pedale è più rigido, non è sottoposto a deformazioni neanche nella guida al limite, neanche quando si va a pestare davvero forte in fondo a un rettilineo. Anche questo è ciò che è necessario fare per migliorare un mito come Carrera. Rimane a bordo di questa Porsche 992 un 3 litri 6 cilindri boxer biturbo, ma cambiano un sacco di componenti. Innanzitutto cambiano le turbine, che sono ora maggiorate e sono posizionate in maniera speculare. Le rotanti girano in maniera assolutamente speculare, in maniera diversa da quanto non facevano sulla precedente generazione. Cambia la posizione degli intercooler, che ora vanno a trovarsi in posizione sostanzialmente sopra al motore, nella parte finale, con la possibilità di utilizzare un intercooler di dimensione maggiorata e con la possibilità di raffreddare meglio conseguentemente i gas utilizzati per la sovralimentazione, l'aria utilizzata per la sovralimentazione. Aria più fredda vuol dire più densità, più ossigeno, scopi migliori, efficienza migliore del propulsore e più potenza. A proposito di potenza, Carrera S generazione 992 sviluppa 450 cavalli, 530 Nm di coppia massima, stessa potenza per la 4S, più 30 cavalli, più 30 Nm di coppia, prestazioni davvero eccezionali. Pensate che si parla di 308 km/h di velocità massima, una crescita quindi di 2 km/h, uno 0-100 che per la versione a 2 ruote motrici è di 3,7 secondi, con il pacchetto Sport Chrono e quindi con la modalità Sport Plus inserita si scende a 3,6, 3,5 per la 4S, 3,4 secondi con lo Sport Chrono e lo Sport Plus inserito sulla 4S. Davvero dati impressionanti e assolutamente impensabili un tempo per una vettura che, lo ricordiamo, pesa 1515 kg nella versione 2 ruote motrici a secco, 50 kg in più nella versione 4 ruote motrici, entrambi dati pari a circa 50 kg in più rispetto alla vettura di precedente generazione. Nonostante questo, il rapporto peso-potenza migliora grazie all'incremento di cavalli. Ok ragazzi, circuito Riccardo Tormo, stiamo entrando in pista, Carrera 4S, grandissima emozione, davanti a me è un istruttore su GT3 RS. Okay, let's start to get some rhythm. Let's go for it. The car is warm, we know the track, so let's go for it. Allora ragazzi, questa vettura rispetto al modello che ho provato nel primo stint, che era una 2S, monta i carboceramici, c'è una differenza mostruosa. Si può iniziare a accelerare tantissimo prima, questo è il motivo per cui a volte si va a limitatore. Trazione mostruosa e ripeto, tanta stabilità in frenata. Poi tanta coppia, quindi si può lavorare con rapporti più alti anche in circuito senza avere la vettura nervosa impiccata e lasciare scorrere in inserimento. Comunque sentite, la macchina non perde aderenza mai, praticamente un grip veramente sconfinato. Questo è uno dei punti in cui io personalmente faccio veramente più fatica. Punti da pelo, come si suol dire. Sterzo precisissimo, ma d'altra parte questo è quello che ci si aspetta da una Carrera S. Comunque ragazzi, tantissima roba. Way better. So let's do a cooling down, cool down lap and into the pits. Ok ragazzi, giro di raffreddamento. Allora, cose che mi colpiscono. Sicuramente precisione dello sterzo, direzionalità perfetta, poca corsa, molto diretto, feedback ottimo,
è uno sterzo sostenuto, ma paradossalmente assolutamente umano in condizioni normali, anche andando più piano, sempre con la modalità Sport Plus inserita, sempre in circuito. Con i carboceramici frena in una maniera incredibile, c'è veramente tanta differenza rispetto all'acciaio, molto stabile in frenata, non si scompone, cosa che non è scontata e che rende la vita facile anche a chi in circuito ci va sporadicamente. Trazione infinita, trazione pazzesca, ma d'altro canto questo è forse il fiore all'occhiello di questa vettura, e in generale è un divertimento di guida assicurato, anche per quanti appunto non frequentino abitualmente i circuiti, ma decidano di acquistare una vettura come questa e di portarla ogni tanto a fare la pistata, come si dice in gergo motociclistico, pur rimanendo a bordo in una vettura che chiaramente può essere utilizzata assolutamente tutti i giorni. Tra le particolarità della serie 992 c'è l'introduzione di un nuovo sistema che è denominato Wet Mode. Come funziona? Sostanzialmente la vettura, attraverso una serie di microfoni, riconosce la presenza di acqua sul fondo stradale. Il sistema lavora in una maniera differente rispetto ai normali sistemi che rilevano la presenza di pioggia sul parabrezza, perché non lavora per via ottica, ma appunto attraverso dei microfoni. Quando la vettura riconosce la presenza di acqua sul fondo stradale, suggerisce l'inserimento del sistema WET, che con la presenza del pacchetto Sport Chrono Plus può essere ulteriormente customizzato una volta che viene inserito. Il guidatore inserisce il sistema WET e la vettura fa in modo di adattarsi alle condizioni della strada e di rendere la guida più sicura. L'esercizio che andremo a fare adesso ci serve per dimostrare proprio come funziona questo sistema e quindi come i sistemi di sicurezza della vettura, a partire dal traction control e dal controllo di stabilità, si adattino a queste particolari condizioni. Inseriamo la modalità WET con il manettino che è presente sul volante. Siamo su una 2S, quindi sola trazione posteriore. Io in questo momento sto schiacciando al massimo, siamo in prima, ma la vettura ha subito tagliato e ha fatto in modo che la perdita di aderenza non fosse possibile. Guardate quanto schiaccio e quanto la vettura mi impedisce perdite di aderenza. Veramente incredibile, veramente a prova di guidatore super inesperto. Abbiamo visto come si comporta questa 992 in pista, vediamo ora come se la cava su strada. Su strada ad emergere sicuramente è la sua cifra distintiva, cioè la sua versatilità. La 992, la Carrera S, è un'auto che in pista è un'arma davvero letale, ma su strada è realmente una vettura utilizzabile nella vita di tutti i giorni. A testimonianza di questa duplice veste, di questo doppio volto, c'è l'implementazione di una serie di sistemi di aiuto alla guida, a cominciare da un nuovo cruise control adattivo che questa volta è dotato di una funzione che Porsche chiama Stop and Go. Cosa significa? Che oltre ad avere il solito sistema di mantenimento della distanza, ad esempio in autostrada, la vettura è in grado anche di fermarsi nel traffico e di ripartire autonomamente entro i 15 secondi dallo stop. Nel caso in cui la sosta si protragga, sarà necessario intervenire sul pedale gas per sollecitare la ripartenza. Oltre a questo sistema, a bordo abbiamo un sistema di frenata automatica d'emergenza che lavora come di consueto su questi sistemi, intervenendo dapprima con un avviso al guidatore e poi andando ad agire autonomamente sul sistema frenante. Si aggiunge un keep lane assist che è disponibile opzionalmente e un nuovo sistema di termocamere che sostanzialmente va a rilevare la presenza di persone o animali a bordo strada qualora non siano visibili altrimenti. Pensate che questo sistema è in grado di distinguere tra, ad esempio, una moto parcheggiata a bordo strada e quindi con il motore ancora caldo e invece un vero e proprio animale. Parliamo di abitabilità. Allora, l'abitabilità a bordo è decisamente buona, c'è spazio fisicamente, proprio si riesce a stare bene a bordo. I sedili rimangono molto contenitivi e in questo senso Porsche parla di un miglioramento della capacità contenitiva dei sedili nella zona delle spalle. Al posteriore abbiamo un incremento sia della superficie disponibile per la seduta che per lo schienale,
parliamo sempre di strapuntini, un adulto dietro fondamentalmente non ci sta, ma la presenza dei 2 sedili è utile per appoggiare giacche o comunque per dare più spazio all'interno dell'abitacolo. Vano bagagli principale anteriore, sotto al cofano anteriore, 132 litri che si vanno a sommare allo spazio presente alle spalle di guidatore e passeggero, che arriva fino a 264 litri. Da un punto di vista dinamico, su strada emerge la possibilità di selezionare più modalità di guida, con una più marcata differenza tra i vari driving mode selezionati a detta di Porsche su questa nuova generazione di Carrera. Devo dirvi la verità, la differenza più marcata chiaramente la si sente con la modalità Sport Plus, modalità in cui la vettura diventa una vera e propria lama, super reattiva a livello di sterzo, a livello di risposta del gas, a livello di cambio PDK, 8 rapporti, maggiore spaziatura tra le varie marce rispetto alla versione precedente che era 7 rapporti, la velocità massima si raggiunge in sesta marcia, prima più corta, in modalità automatica funziona da Dio, soprattutto in modalità Sport Plus è incredibile quanto la vettura sia in grado di assecondare le esigenze del pilota, capendo perfettamente sulla base della pressione esercitata sull'acceleratore e sul pedale del freno quanto e come cambiare, con che frequenza, quando scalare, quando salire di marcia. Sarà disponibile un cambio manuale a 7 rapporti a partire dalla fine di quest'anno. Ancora disponibile opzionalmente il sistema di 4 ruote sterzanti che si somma al Dynamic Chassis Control che sostanzialmente va a intervenire sulle sospensioni che, lo ricordiamo, sono a gas di tipo magnetorologico sostanzialmente, quindi l'idraulica è controllata elettronicamente sulla base delle sollecitazioni che la vettura riceve dal fondo stradale, quindi la vettura va a chiudere o ad aprire al solito l'idraulica per smorzare o rendere più rapido l'assorbimento delle sconnessioni. Dynamic Chassis Control, dicevamo, che lavora su questo tipo di sospensione per contrastare il rullio laterale, un sistema che accentua il suo intervento nel caso in cui le sollecitazioni sono maggiori e nel caso in cui il guidatore selezioni una modalità di guida più sportiva. Capitolo prezzi: si parte da 123.999 euro per la 2 ruote motrici, IVA inclusa, 132.051 euro per la 4 ruote motrici, sempre IVA inclusa. Si tratta chiaramente di prezzi molto importanti, ma prezzi che riflettono l'esclusività di questo marchio e tutta la tecnologia che c'è a bordo di queste vetture. Fateci sapere cosa ne pensate qui sotto nei commenti, su YouTube, sui nostri canali social e naturalmente sul nostro sito. Ci vediamo alla prossima macchina. Ciao!